incontrare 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 topo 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 aula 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 orso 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 Restare Affamato Affamato Abbastanza Abbastanza Sedersi Sedersi Animale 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Pieno Piano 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 Inizio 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 Dente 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 Basso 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 Scarpe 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 Notare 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 Forte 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 Volere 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 Animale Animale Il giro Il giro Pieno Pieno Inizio Inizio Dente Dente Basso Basso Scarpe Scarpe Notare Notare Forte Forte Volere Volere Braccio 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 Nonna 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 Sicuro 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 Trova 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 Famiglia Sedia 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 Malato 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 Visita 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 Quando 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 Acqua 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 Nonna Nonna Sicuro Sicuro Trova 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 Famiglia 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 Sedia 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 Malato Malato Venuto Visita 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 scrivi prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Hanedra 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 Zio Spalla Aspettare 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 Attraverso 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 Ancora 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 Aiuto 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 Scrivi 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Hanedra Hanedra Zio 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 Spalla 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 Aspettare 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 Attraverso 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 Bagnato Bagnato Aiuto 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 Manzo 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 Leggere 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 Riso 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 Cucina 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 Mostrare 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 Berretto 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 Porta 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 Modificare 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 Calzini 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 Insieme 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 manzo manzo leggere leggere riso cucina cucina mostrare mostrare berretto berretto porta porta modificare modificare calzini calzini insieme insieme sia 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 triste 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 pantaloni pantaloni orologio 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 Calcio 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 Pagare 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 Indossare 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 Verde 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 Pranzo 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 Coltello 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 Zia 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 Triste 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 Pantaloni Pantaloni Orologio Orologio Calcio Calcio Pagare Pagare Indossare Verde Verde Pranzo Pranzo Coltello Coltello Conoscere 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 Il petto Il petto Il petto Friggere Friggere Simpatico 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 nuvoloso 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 cappello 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 cantare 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 tritare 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 piace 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 vicino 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 conoscere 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 il petto il petto friggere friggere simpatico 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 nuvoloso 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 cammino cappello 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 cantare cantare sempre mani turpi e tra sono Vicino Vicino Mai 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 Freddo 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 Brutto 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 Perdere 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 Gomito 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 Borsa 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 Naso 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 Forbici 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 Debole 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 Danza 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 mai freddo brutto perdere gomito borsa naso forbici forbici debole debole danza danza mano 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 godere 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 può essere può essere può essere può essere può essere leone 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 nipote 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata figlio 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 bollire bollire medico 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 l'occhiata mano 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 godere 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 poeser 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 leone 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 nipote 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 male Male. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Figlio. Figlio. Bollire. Bollire. Medico. Medico. Prendere. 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 Veloce. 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 Riposo. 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 Dolce. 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 Destra. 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 Tirare. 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 Tirare Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Occhio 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 Riempire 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 Guidare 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 Prendere Prendere Veloce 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 Riposo Riposo Dolce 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Occhio Bene. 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 Risposta. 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 Colore. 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 Serpente. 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 Nero. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Grido. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Cucinare. Cucinare. cucinare cucinare patata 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 bene bene risposta risposta colore colore serpente serpente nero nero dietro a dietro a grido sorriso sorridere sorriso sorridere cucinare cucinare patata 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 odiare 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 sopra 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 corto camicia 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 caldo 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 fermare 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 interruttore infornare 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 raccontare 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 scusa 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 odiare odiare sopra sopra corto camicia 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 caldo caldo fermare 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 interruttore interruttore infornare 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 raccontare raccontare scusa scusa piangere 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 aspro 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 passaggio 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 Cucciolo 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 Lieto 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 Indietro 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 Sotto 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 Corpo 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 Toccare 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 Piangere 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 Aspro Aspro Speranza Speranza Passaggio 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 Cucciolo Cucciolo Lieto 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 corpo toccare toccare pesce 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 su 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 correre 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 lento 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 partire partire mossa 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 bisogno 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 imparare lungo lungo maiale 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 pesce pesce su su correre correre lento lento partire partire mossa mossa bisogno bisogno imparare imparare lungo lungo majale majale skrivanija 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 matita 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 presto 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 Taglio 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 Amico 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 Giocare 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 Solo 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 Preoccupazione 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 Dentista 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 Dispessore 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 Scrivania Scrivania Matita Matita Presto Presto Taglio Taglio Amico Amico Giocare Giocare Solo Solo Preoccupazione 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 Dentista Dentista Dispessore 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 Marmellata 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 studia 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 presto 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 mucca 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 zucchero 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 gatto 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 mettere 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 contare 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 acetato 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 AVERE MARMELLATA MARMELLATA STUDIA STUDIA PRESTO PRESTO MUCCA MUCCA ZUCCHERO GATTO GATTO METTERE CONTARE CONTARE ASSETATO ASSETATO AVERE AVERE PIEDE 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 FIORE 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 CAMMINARE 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 VIOLA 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 GIACCA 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 FIORE INFERMIERA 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 Lavoro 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 Impostato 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 Bella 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 Ascolta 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 Piede Piede Fiore Fiore Camminare Camminare Viola Viola Giacca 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 Infermiera Infermiera Lavoro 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 Impostato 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 Bella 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 Ascolta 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 Le Volare Para Voi Volare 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 Provare Provare Volpe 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 Parlare Uso Uso Invitare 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 Asciutto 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 Salato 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 Pulito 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 Genitori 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 Volare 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 Provare Provare Volpe Volpe Parlare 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 Uso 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 Invitare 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 Asciutto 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 Salato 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 Pulito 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 Genitori Genitori Cane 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 Stare in piedi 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 sporco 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 pollice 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 arrivo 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 finire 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione insegnante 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 cravatta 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 nonno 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 cane cane stare in piedi stare in piedi sporco pollice sporco pollice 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 arrivo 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 finire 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 prima colazione prima colazione prima colazione insegnante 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 cravatta nonno nonno delfino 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 insegnare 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 seguire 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 dito dito pensare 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 spazzola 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 vecchio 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 molto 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 grigio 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 Magro Delfino Delfino Insegnare Insegnare Seguire Seguire Dito Dito Pensare Pensare Spazzola Spazzola Vecchio Vecchio Molto Molto Grigio Grigio Magro Magro Tenere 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 Giù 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 Punto Rana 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 Ventoso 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 Costoso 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 Viso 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 Aperto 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 Capire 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 Guarda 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 Tenere Tenere Giù Giù Punto Punto Rana Rana Ventoso Ventoso Costoso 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 Viso Viso Aperto Aperto Capire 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 Guarda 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 Turno Turno Gamba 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 Chiedere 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 cavallo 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 pepe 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 latte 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 dipingere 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 amore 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 amaro amore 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 turno turno gamba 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 tempo meteorologico tempo meteorologico chiedere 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 cavallo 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 pepe pepe latte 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 dipingere dipingere amore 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 amaro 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 ridere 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 morire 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 Ottenere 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 Povero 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 Arrabbiato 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 Chiamata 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 Padre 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 Orecchio Gesso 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 Piatto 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 Povero Arrabbiato Arrabbiato Chiamata Chiamata Padre Padre Orecchio Orecchio Gesso Gesso Piatto Piatto Fare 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 Forchetta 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 Grande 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 Grazie Grazie Sognare Sognare Difficile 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 Sempre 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 Adesso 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 Fare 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 Forchetta Forchetta Perfetto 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 Adesso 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 Assente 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 Stivali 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 Pannavolo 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 Portrullo Alunno Allunno Alunno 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 Lezione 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 Stomaco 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 Crescere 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 Ricco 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 Venire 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 Dove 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 Giovane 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 A A A A A Pallavolo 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 Allunno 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 Tempo Stomaco Crescere Stomaco Crescere Crescere Ricco Ricco Venire Venire Dove Dove Giovane Giovane A A Saltare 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 Acquistare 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 Abiti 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 Dire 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 Trasportare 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 Soffio. Figlia. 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 Di. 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 Vendere. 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 Madre. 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 Saltare. Saltare. Acquistare. Acquistare. Abiti. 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 Dire. Dire. Trasportare. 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 Soffio. Soffio. Figlia. Figlia. Di. Di. Vendere. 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 Madre. Madre. Vivere. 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 Spingere. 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 Fra. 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 Rosso. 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 Rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Vedere. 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 Squillare. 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 Libro. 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 Elefante. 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 Vivere. Outunno. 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 Vivere. Vivere. Spingere Spingere Fra Fra Rosso Rosso Rompere Rompere Vedere Vedere Squillare Squillare Libro Libro Elefante Elefante Autunno Autunno Pollo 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 Alto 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 Colla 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 Presente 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 Dopo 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 Sandwich Sandwich Raccogliere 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 mocca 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 blu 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 cena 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 pollo pollo alto alto colla colla presente presente dopo dopo sandwich sandwich raccogliere raccogliere bocca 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 blu blu cena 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 uccidere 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 bellissimo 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 bere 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 GINOCCHIO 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 CONSERVARE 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 SENSAZIONE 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 CONTENTO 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 GONNA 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 Terquino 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 Gado Gado Uccidere Uccidere Bellissimo Bellissimo Bere Bere Ginocchio Ginocchio Conservare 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 Sensazione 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 Contento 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 Gonna Gonna Tacquino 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 Dado Dado Coniglio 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 Tigre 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 Pane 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 Sentire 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 Pane Parimento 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 Appena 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 spiacente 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 dormire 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 capra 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 Coniglio Tigre Pane Lode Sentire Pavimento Appena Appena Spiacente Spiacente Dormire Capra Capra Piccolo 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 Facile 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 Marrone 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 Formica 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 Verdura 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 collo catturare catturare e-sport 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 cibo uovo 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 piccolo e-sport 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 i-sport e-sport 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 inviare maiale maiale poliziotto pompiere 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 righello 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 astuccio astuccio in giro in giro bicicletta bicicletta dare dare nel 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 inviare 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 maiale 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 pompiere righello a buon mercato a buon mercato prima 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 giallo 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 disegnare arretrato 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 caramella caramella gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare tutti e due tutti e due posta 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 lavaggio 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 A buon mercato A buon mercato Prima Prima Giallo Giallo Disegnare Disegnare Arretrato Arretrato Caramella Caramella Gomma per cancellare Gomma per cancellare Tutti e due Tutti e due Posta Posta Lavaggio Lavaggio Posta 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 Posta